Io me lo ricordo quel giorno. Dio era morto. Del sole non era rimasta che una macchia bianca che splendeva alta nel cielo. Fuori il silenzio. Cieco, spalleggiavo con il buio che dentro di me cresceva. Cercavo solo un angolo dietro il quale nascondermi e poi sparire. Sentivo i palazzi tremare, ma non vedevo nulla. Le persiane parlavano tra loro a bassa voce, forse perché sapevano che tra di loro qualcuno piangeva un morto. Chissà che non ne stessero aspettando un altro, che assomigliasse a me, che in tutto quel buio neppure mi vedevo. Il sapore aspro delle mie lacrime mi tagliava la lingua, impedendomi di emettere alcun suono. Deglutivo, non riuscivo a parlare e neppure a muovermi. Avevo dimenticato tutto, ma improvvisamente ricordai di poter piangere e piansi come una Madonna di cera graziata da un miracolo. Eccoti, pensai. Ricordo anche questo. L'immagine di Giorgio risalì le mie guance, esplodendo nella pupilla spenta. Tutto, in quel momento, pareva essere tornato a respirare. Sei lontano, gli dissi, troppo lontano. Affondavo nel marciapiede ad ogni passo. Mi trascinavo. Ricordo l'affanno, le ginocchia pesanti e nient'altro. Il mondo intero si era ridotto ad un'istantanea distratta e nei graffi della luce non facevo altro che contorcermi come un fantasma senza ricordi. Dove sei? Dove sei, Giorgio? Arrivai lì davanti. Non so dire neppure come. La via. Non ricordo neppure quale fosse. Quell'immenso palazzo, sì, lo ricordo. Pareva fatto di gelatina e danzava flaccido a destra e sinistra, impedendomi di varcare la soglia dell'entrata. Avevo paura. Non facevo altro che chiedermi se fosse giusto essere lì, aver solo pensato di poterci essere, che qualcuno mi stesse aspettando, che persino Giorgio, inconsapevolmente, lo stesse facendo. Chissà cosa ne sarebbe stato di noi, se fossi riuscito, solo per quella volta, a impormi sui miei malanni. Se fossi riuscito a dirti di sì, se quando me lo chiedesti ti avessi baciato, se tutti quegli anni trascorsi lontani non ci avessero resi strani più di quanto credevamo di essere diventati. Per un attimo mi parve di vederlo lì dentro. Così entrai. Mi dissi qualcosa per spronarmi. Ma cosa? Poi il buio. Di nuovo. Scavavo nel buio per trovarci ricordi. Se puoi vedermi, volevo dirgli, perdonami Giorgio. Ma era proprio perché non lo vedevo che glielo chiedevo.
come te la spiego la sofferenza che neppure io so vedere? Con te hai portato via tutta l'aria e adesso a me cosa rimane? Sono un codardo, Giorgio. Tu lo hai sempre saputo. Credo fu allora che riaprii gli occhi. Sì, e in quell'attimo rinacqui. Per anni avrei voluto che la mia viltà naufragasse lontano, così da non sentirmi in colpa. Preferivo cercarmi dentro quando mi perdevo, perché in fondo una prigione al buio può ricordarti casa. E così fu, dannatamente. La salvezza però era sempre stata altrove, dove Giorgio non era mai esistito, dove non eravamo mai stati noi, ed io l'ho capito troppo tardi. Fu allora che lo vidi. Per davvero. Questo lo ricordo. Credetti quasi di sentire la sua voce. E la sentii. Hai trovato qualcuno? La sua voce tenera e profonda. E allora? Sei felice? Andando via, capii molte cose. Avevo dimenticato come si dicessero le bugie. E forse era per questo che non sapevo più stare al mondo. Giorgio, ora puoi dirmelo. Se dall'altra parte non c'è nulla, a cosa serve aspettare? Non c'è stato attimo che non ti abbia dedicato. È tardi, lo so, ma te ne darei dell'altro. Quindi dimmelo, Giorgio. Almeno per tutto il tempo trascorso senza di te. Per tutto quel tempo sprecato. Forse era meglio quando potevo solo immaginarti. Tutte quelle mattine trascorse a puntellare l'aria, credendo di riuscire a sfiorarti. Eppure faccio ancora fatica a ricordare. Rimarrai la parte di me che non ha avuto il tempo di capire. Perdonami, Giorgio. Questo non lo posso dimenticare.